Prima l'ha afferrata per il collo tentando di strangolarla, poi l'ha colpita con schiaffi strappandole la maglietta e la borsetta. La vittima, una ragazza di 25 anni residente nella Marca trevigiana, incinta di qualche mese, brutalmente aggredita a bordo di un treno dal compagno, un 27enne marocchino senza fissa dimora. A dare l'allarme il capotreno, che ha segnalato l'accaduto al 112 raccontando che la coppia era scesa alla stazione di Poggio Rusco in provincia di Mantova. La lite è proseguita poi per strada, attirando l'attenzione di un passante che, preoccupato per le urla della vittima, ha a sua volta chiamato i carabinieri che, giunti sul posto, a fatica hanno separato la coppia. La ragazza, in forte stato di agitazione, ha raccontato ai militari di essere incinta e di essere stata aggredita dal compagno a bordo del treno. Con la maglietta ancora strappata ed evidenti segni delle percosse subite su collo, gambe e altre parti del corpo, è stata trasportata in ambulanza all'ospedale civile di Borgo Mantovano. Il compagno è stato invece accompagnato alla stazione dei carabinieri di Poggio Rusco e arrestato per maltrattamenti e lesioni personali.